Per i caduti e le Termopili. Dei caduti e le Termopili, gloriosa è la sorte e bello è il destino. La tomba è un'ara e il luogo dei lamenti è la loro memoria, il compianto e la lode. Si fatta veste funebre, nella ruggine, nel tempo che tutto doma, dissolverà. Questo sacro recinto di uomini valenti è prese ad abitare con sé la gloria dell'Ellade. Ne è testimone anche Leonida, re di Sparta, che ha lasciato un grande ornamento di valore e fama in pieritura. Termopili. Onore a quanti nella loro vita posero e custodiscono Termopili, senza mai dal dovere allontanarsi, giusti ed equi in ogni loro azione, ma anche dolenti e compassionevoli. Generosi se ricchi, e se poveri, generosi anche nel poco, sempre pronti ad aiutare finché possono, sempre a dire la verità, ma privi d'odio per chi mente. E onore ancor maggiore allor si addice, se prevedono, e molti lo prevedono, che i Fialte alla fine apparirà e che i Medi alla fine arriveranno. Thermopiles, dimmi, zechinus opus tinsuiton, orisan hephilagion Thermopiles, potea potocreos micinundes, vice che isie, solestontes praxis, alla melipiciolas, chiesplachnia. Ieneos acisine plusi, che ota in nepto chi, palis micron ienei, palis indrecondes osoborum, pando tetinalithia ominundes, plincoris misos, iatus pseudomenus. Che per Isotri timitus prepi, otam prevlepum, che polli prevlepum, pose fialti stafanisto telos, che miri epitelos taliagune. Costantino Cavatis, 1903. Bravi! Infinito fu il tempo, uomo, prima che tu venissi alla luce, e infinito sarà quello dell'Ade. E quale parte di vita qui ti aspetta, se non quanto un punto, o se c'è qualcosa più piccola di un punto? Così breve la tua vita è chiusa, e poi non solo non è lieta, ma è assai più triste dell'odiosa morte. Con una simile struttura d'ossa, tenti di sollevarti fra le nubi nell'aria. Tu vedi, uomo, come tutto è vano. All'estremo del filo giace un verme sulla trama non tessuta della spora. Il tuo scheletro è più tetro di quello di un ragno, ma tu, che giorno dopo giorno cerchi in te stesso, vivi con lievi pensieri e ricorda solo di che paglia sei fatto. Quando un giorno me ne andrò da questa luce, vorticherò verso l'alto, come un ruscello mormorante. E se per caso da qualche parte, tra i corridoi azzurri, incontrerò gli angeli, parlerò loro in greco, poiché non sanno le lingue. Parlano tra loro in musica. Nikiforos Phretakos, poeta spartano, 1986.